Un ponte tra Italia e Austria costruito in decenni di scambi culturali e arte condivisa. Lo scopo della carriera di Valentina Piredda Sardigna, artista nuorese che da 24 anni vive e opera a Salisburgo, è stato questo. Oggi l'Austria riconosce il valore del suo operato artistico insignendola della Croce d'Onore della Repubblica d'Austria per le scienze e l'arte, un'onoreficenza che giunge dal Presidente della Repubblica Federale Austriaca Alexander Van der Bellen. Il premio è stato consegnato questa mattina all'artista a Nuoro, nella sua città natale, nella sala consigliare del comune, da Georg Schnetzer, direttore del Forum Austriaco di Cultura a Roma, in rappresentanza dell'ambasciatore d'Austria. Sono naturalmente onorata di ricevere questa onoreficenza, sembra tautologico. L'Austria, sono molto legata all'Austria per la mia formazione e soprattutto per quello che l'Austria mi ha dato dal punto di vista professionale e degli incontri straordinari che ho fatto in Austria e le frequentazioni che ho ancora e che ho intenzione ancora di coltivare. Studi in filosofia, letteratura e lingue straniere. Dopo la laurea, Valentina Piredda Sardigna ha insegnato all'Università di Salisburgo, mentre da autodidatta si dedica sempre più all'arte nel campo della letteratura e delle arti figurative. Fondamentale per il conferimento dell'onoreficenza l'impegno dell'artista nell'interscambio con l'Austria mediante numerose residenze artistiche tra Land Salzburg e Bosa, ospitando pittori, scienziati, registi e organizzando in Sardegna circa 60 esposizioni con artisti provenienti dall'Austria. Con le residenze d'arte, che non sono solo residenze d'arte, sono residenze di cultura in realtà, perché in questi anni abbiamo cercato con il mio compagno di viaggio, diciamo così, mio marito Thibaut Rapp, abbiamo cercato di creare delle vere e proprie residenze di pensiero,